una maratona corale un intero pomeriggio all'insegna della musica e del bel canto per festeggiare nel migliore dei modi i 60 anni di vita della federazione dei cori del trentino e quanto avvenuto nei giorni scorsi alle vicoterme con 13 realtà canore provenienti da tutta la provincia che si sono esibite in diversi luoghi del centro storico nella piazzetta dell'ex cinema così come nella chiesa arcipretale per concludere la manifestazione alla sera nella centralissima piazza della chiesa con un applauditissimo canto d'assieme alla maratona erano presenti anche i cori Valsuganotti della cantoria Sinanomine di Castelnuovo il coro Genzianella di Roncegno il coro Castel Pergine la corale Canizza di Pergine e la corale Sampio X di Levico Terme la manifestazione è stata organizzata con il sostegno della provincia della regione ed in collaborazione con il comune di Levico la parrocchia del Santissimo Redentore e la corale Sampio X di Levico Terme Sampio X di Atem Gioca al sol Grazie a tutti. Saluto, madolina, sempre, sempre.